Pace e bene a voi qui presenti e a quanti sono in collegamento via internet, do un cordiale benvenuto. Iniziamo le letture. Dei santi arcangeli Michele, Gabriele e Raffaele. Con il canto Beati quelli che ascoltano. Beati quelli che ascoltano la parola di Dio e la vivono ogni giorno. La tua parola ha creato l'universo, tutta la terra ci parla di te, Signore. Beati quelli che ascoltano la parola di Dio e la vivono ogni giorno. La tua parola si è fatta uno di noi, mostraci il tuo volto, Signore. Beati quelli che ascoltano la parola di Dio e la vivono ogni giorno. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Fratelli e sorelle, oggi la Chiesa è in festa perché ricorda gli arcangeli Michele, Gabriele e Raffaele. E allora iniziamo questo momento di preghiera. Dal libro del profeta Daniele. Kyrie, Kyrie, eleison. Criste, Criste, eleison. Criste, Criste, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Gloria, gloria in excelsis Deo, gloria, gloria in excelsis Deo. E pace in terra agli uomini amati dal Signore. Noi ti lodiamo, ti benediciamo. Ti adoriamo, ti glorifichiamo, ti rendiamo grazie per la tua gloria immensa. Signore Dio, Re del cielo, Dio Padre onnipotente, Signore Figlio unigenito Gesù Cristo, Signore Dio, Agnello di Dio, Figlio del Padre, tu che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Tu che togli i peccati del mondo, accogli la nostra supplica. Tu che siedi alla destra del Padre, abbi pietà di noi, perché tu solo il Santo, tu solo il Signore, tu solo solo l'Altissimo Gesù Cristo, con lo Spirito Santo, nella gloria di Dio Padre. Amen. Gloria, gloria in excelsis Deo, gloria, gloria in excelsis Dal libro del profeta Daniele. Io continuavo a guardare quando ecco furono collocati i troni e un vegliardo si assise. La sua veste era candida come la neve e i capelli del suo capo erano candidi come la lana. Il suo trono era come vampe di fuoco, con le ruote come fuoco ardente. Un fiume di fuoco scorreva e usciva dinanzi a lui. Mille miglia lo servivano.
la corte e 10.000 miriadi lo assistevano. La corte sedette e i libri furono aperti. Guardando ancora nelle visioni notturne, ecco venire con le nubi del cielo uno simile a un figlio d'uomo. Giunse fino al vegliardo e fu presentato a lui. Gli furono dati potere, gloria e regno. Tutti i popoli, nazioni e lingue lo servivano. Il suo potere è un potere eterno che non finirà mai e il suo regno non sarà mai distrutto. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Cantiamo al Signore, grande la sua gloria. Insieme. Cantiamo al Signore, grande la sua gloria. Ti rendo grazie, Signore, con tutto il cuore. Hai ascoltato le parole della mia bocca. Non agli dèi, ma a te voglio cantare. Mi prostro verso il tuo tempio santo. Cantiamo al Signore, grande la sua gloria. Rendo grazie al tuo nome per il tuo amore e la tua fedeltà. Hai reso la tua promessa più grande del tuo nome. Nel giorno in cui ti ho invocato mi hai risposto. Hai accresciuto in me la forza. Cantiamo al Signore, grande la sua gloria. Ti renderanno grazie, Signore, tutti i re della terra, quando ascolteranno le parole della tua bocca. Canteranno le vie del Signore. Grande è la gloria del Signore. Cantiamo al Signore, grande è la sua gloria. Alleluia, alleluia, alleluia. Benedite il Signore, voi tutte sue schiere, suoi ministri, che seguite la sua volontà. Alleluia, alleluia, alleluia. Dal Vangelo secondo Giovanni. Gloria a te, o Signore. Natanaele gli domandò: come mi conosci? Gli rispose Gesù: prima che Filippo ti chiamasse, io ti ho visto quando eri sotto il fico. Gli replicò Natanaele: Rabbì, tu sei il figlio di Dio, tu sei il re di Israele. Gli rispose Gesù: perché ti ho detto che ti avevo visto sotto il fico, credi? Vedrai cose maggiori di queste. Poi gli disse: in verità vi dico, vedrete il cielo aperto e gli angeli di Dio salire e scendere sul figlio dell'uomo. Lode a te, o Cristo. Canto finale, Chiesa di Dio. Chiesa di Dio, popolo in festa, alleluia, alleluia. Chiesa di Dio, popolo in festa, canta di gioia, il Signore è con te. Grazie nonna per il tuo aiuto. Grazie sempre a te. Ci rivedremo domani alle ore 18 con le letture di San Girolamo. Un bacione e a presto. Ciao.